Eravamo sulla collina di Bergamo, dentro l'erba alta, io, te, i bimbi. Volgeva su noi, tra pioggia e schiarita, la vaga ruota dei raggi annerati. Per l'aria tremula si sfaceva il paesaggio in delizia. Eravamo alla punta della vita, quella che più non torna, più non torna. Attraversati di luce, sospesi in un mondo esitante, ombre gentili, assunte in un deliquescente eliso.